Musica Dall'un trocco d'abete, un bel pastorello, all'altare di quella cappella che guarda la valle, o qualcuno colore e pennello la riflitturata, o nel simbolo di ogni viaggiante che passa di là. Madolina da riccioli d'oro, stai pregando su dimmi per chi, per quell'uomo che suda in un capo, per la donna che soffre a tempo, tu l'estate sei lì sotto il sole, e l'inverno tra il cielo e la neve, al teore della primavera, circondata dai fiori sei tu. Filo diretto col paradiso, dono ai malati con forte sorriso, prega il tuo figlio, dici che noi siamo prescioli e siamo figli tuoi. Noi vogliamo questa vittoria! Noi vogliamo questa vittoria! Molcini bianchi! Stacco loro il sventolo! Non mi stacco ma! Sì no! Fica! Stai insultandoti! Oh! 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 Tuoi colori sventoli! Tuoi colori sventoli! Tu ti sei! Oh! Non mi stacco mai di te, ma ci voglio nessare. Merda, merda! Andiamo giù, andiamo giù! No, ci stanno... Sì! Polcini! Sì! Sì, moncio! Grande moncio! Ho parecce pezzo di merda! Ho parecce pezzo di merda! Ho parecce pezzo di merda! Vaffa culo! Vaffa culo! Amici pezzo di merda! Già chiara come cuore... sua casa sbaglia! Match up! Non ci credo! Match up! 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 Grazie a tutti. Precio! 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 Fine primo tempo ragazzi, si è infortunato Bisoli! Precio! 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 Un 0-9 c'è? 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 Figa non ha dato fallo davvero, non ci credo. Figa non ha dato fallo. Occellino pezzo di merda! Dai! Grazie a tutti.